Buonasera al Pala Catane, qui tra Mister Bianco e Moto Sant'Anastasia. Sono con Alice Spina. Ciao Alice. Buonasera Roberto, ciao a tutti. Alice finalmente tornerà in campo dopo 1 anno e mezzo di stop, mi pare. Sì. Prima della pandemia ancora. Prima della pandemia, subito dopo la pandemia e alla preparazione atletica dopo la pandemia. Diciamo, in quanto a infortuni sei molto fortunata. Sì. Speriamo di ricominciare bene. Perfetto. Com'è intanto questo nuovo ambiente quest'anno con Coach Bianca, le nuove compagne di squadra? Bellissimo, ho ritrovato Coach Bianca, sono molto contenta di averlo ritrovato. Le compagne sono fantastiche. Una compagna fantastica, Michela Sarcià per esempio. Michela Sarcià è proprio numero 1 con 2 M. Ciao Chiara. Buonasera a tutti. Buonasera. Devi guardare là. Ecco, vedi? L'emozione. Non preoccuparti. Allora, questo palazzetto, raccontami com'è bello giocare in questo palazzetto. Bellissimo. Un'emozione. È una grandissima emozione, ci hanno messo tantissimo, grande impegno e noi siamo contenti di stare qua dentro, tantissimo. Avete fatto degli allenamenti, mi pare qua? Sì, abbiamo fatto degli allenamenti, tra la preparazione atletica su e adesso da pochissimo siamo entrate dentro. È un onore giocare con Alice Spina. Questo amore, tanto amore. Sì, tanto amore, vero? Tantissimo. Chiara, per te invece com'è tornare con un'altra società catanese? Un'altra società, sì, ho giocato tanti anni con la Rainbow, ho fatto 1 anno di esperienza con il CUS, ho seguito l'anno scorso questa squadra e mi hanno accolto abbastanza bene. Mi aspetto grandi cose da questa squadra e sono contenta, sì, si vedrà. Quindi l'obiettivo stagionale sarà? Crescere tanto. Crescere, fare esperienza. Crescere e divertirci, uscire dal campo a testa alta, questa è la cosa importante. Quindi a fine stagione io sarò così e voi sarete così, facciamo una Magari! Esatto. Ragazzi, grazie e in bocca al lupo per il campionato. Ciao.